In questo tutorial cerchiamo di seguire passo passo le istruzioni contenute in questa palette Urban Decay per riprodurre il trucco di Teodora. Ah, come al solito, prima di truccarmi, io accendo la mia candela, che senza la quale appunto non posso iniziare la mattinata, la giornata. Troppo bella, troppo colorata e troppo profumata. Allora, questa palette è tutta sui toni del marrone, tranne un paio di colori sul verde. In questo tutorial si utilizzeranno solamente i colori marroni, per cui da questo punto di vista è simile alla Naked, anche se i colori sono diversi. Ah, questo è il risultato finale, in pratica è uno smoky marrone. Però devo dire, insomma, anche questi, come i colori della palette di Glinda, sono dei colori comunque molto molto delicati e quindi difficilmente ci si possono realizzare dei trucchi molto molto forti. Almeno questa è la mia prima impressione. Allora, si inizia stendendo con un pennellino piatto da palpebra il color Broken, che praticamente è un color panna, e lo stendo sotto il sopracciglio, quindi su tutta la palpebra fissa, e anche picchiettandolo al centro della palpebra mobile. È un colore molto lucente. Poi con il pennellino a penna prendiamo Beware e lo stendiamo nella piega dell'occhio. Beware è un colore nocciola chiaro, matte. E poi il colore Beware lo sfumo portandolo verso l'alto e verso l'esterno. Dopodiché si passa al colore West, che è un marrone abbastanza scimmer, e lo picchietto su tutta la palpebra mobile. In questo modo comunque si creerà un colore bianco, quindi più chiaro, al centro della palpebra. E sfumo naturalmente per rendere omogeneo il colore. Poi prendo il colore Bewitch, questo appunto è un marrone, quello forse un po' più scrivente, e lo applico sia all'esterno dell'occhio che sia lungo le ciglia. Così come appunto quella viola che è contenuta nella prima palette, è una matita morbidissima e che scrive proprio subito quello che si appoggia
sopracciglia e applico la base, il mascara nero e il top coat mascara nero sulle ciglia superiori. Poi sulle labbra stendo questa matita gloss, che era appunto sempre compresa nella palette, che è una matita gloss rossa. Il consiglio è di comunque passare prima una matita sul contorno labbra e anche appunto sulle labbra, perché questa matita comunque tende ad andare poi durante il giorno nelle pieghe. E qui non l'ho fatto perché era la prima volta che la provavo. E poi me ne stendo un pochino di blush. Il trucco è fatto. Come vedete è molto molto delicato, molto leggero, proprio perché la palette non si presta a trucchi drammatici. Però è comunque molto molto elegante. Ai prossimi tutorial. Ciao!